Finché vita sarà in me, starò al vostro fianco nelle vostre lotte, giovani che mi ascoltate. Loterò sempre al vostro fianco per la pace nel mondo, per la libertà e per la giustizia sociale. Buon anno a tutti voi, miei connazionali italiani e italiane, perdonate se ho turbato la vostra vigilia di Capodanno. Siamo ardentemente quella ruccella impertinente menestrello dell'amor, la fiorita delle piante che l'allegro sempre il cuore, sai perché voglio vivere così, col sole in fronte e venite in canto, canta per me. Grazie.